Nella scorsa puntata, Dante e Virgilio hanno attraversato il settimo cerchio, il regno della violenza. Nel primo girone, immersi nel Flegetonte, il fiume di sangue bollente hanno visto i tiranni e gli assassini, sorvegliati dai temibili centauri, tra cui il feroce Nesso, che li ha aiutati a superare il fiume. Nel secondo girone, una selva opprimente e inquietante accoglie i violenti contro se stessi, i suicidi, trasformati in alberi tormentati dalle spietate arpie. Qui Dante ha parlato con Pier della Vigna, vittima del suo stesso dolore. Infine, nel terzo girone, un deserto infuocato ospita i violenti contro Dio, la natura e l'arte, dove sotto una pioggia di fuoco Dante ha incontrato figure come Capaneo, il grande bestemmiatore, e i sodomiti, tra cui il suo maestro, Brunetto Latini, che gli ha parlato con affetto e tristezza. Ora, giunti al margine del settimo cerchio, i due poeti si affidano al mostruoso Gerione, simbolo della frode, per discendere nell'ottavo cerchio, le Malebolge, il regno dove la menzogna e l'inganno prendono forma. Il viaggio continua. Dante e Virgilio giungono nell'ottavo cerchio dell'inferno, detto Malebolge, dove i fraudolenti subiscono la loro pena. Il fragore della cascata del Flegetonte si fa sempre più debole mentre avanzano nella pianura desolata che li separa dall'ingresso alla prima bolgia. L'atmosfera è opprimente. Attraversano ponti spaventosi e valli desolate, fino a quando si trovano davanti all'ultimo ponte che li porta direttamente all'ingresso delle Malebolge. 10 valli circolari e concentriche scolpite nella pietra si susseguono in un terribile declivio verso un pozzo oscuro, collegandosi tramite arcate di pietra come passaggi di dolore eterno. Nella prima bolgia si trovano i ruffiani e i seduttori. Le loro anime sono divise in due gruppi, che avanzano in direzioni opposte, continuamente frustate da demoni che li costringono a camminare incessantemente. Non osare fermarti. Devi camminare in eterno, nessun riposo per te. L'attenzione di Dante viene catturata da un'anima bolognese costretta ad ammettere la sua colpa, Venedico Caccianemico, che condusse sua sorella alla rovina per soddisfare i desideri del marchese Azzo d'Este. Proseguendo, Virgilio invita Dante a osservare un'anima dall'aspetto regale. È Giasone, l'eroe che rubò il vello d'oro, ingannando sia Isifile che Medea, lasciandole nella sofferenza. Lui è Giasone, che tradì l'amore di Isifile e la devozione di Medea. Per questo cammina in eterno, portando sul volto il marchio dell'inganno. Dopo l'incontro con Giasone, Dante e Virgilio si avviano verso il ponte che li collega alla seconda bolgia. I poeti giungono nella seconda bolgia, quella dedicata ai dannati che nella loro vita spargevano parole vuote e insincere, gli adulatori. Dante e Virgilio si trovano davanti ad un'enorme fossa colma di sterco denso e nauseante. In diverse nicchie le anime sono immerse fino al collo, il viso e le mani sporche di escrementi, costrette a sopportare il fetore che sale e si diffonde ovunque. Ogni movimento genera schizzi e colpi sordi e l'odore è talmente intenso da risultare quasi palpabile. Dante vede tra i dannati Alessio Interminelli, il viso sporco e lo sguardo di rassegnazione,
riconoscendo in lui il volto di colui che visse di lusinghe e parole ingannevoli. Fu la mia lingua insaziabile di lusinghe a portarmi qui. Ogni mia parola era menzogna e inganno. Virgilio indica poi un'altra anima, la meretrice Taide, sommersa nello sterco insieme agli altri, eternamente condannata per le sue lusinghe e falsità. Il suo sguardo è disperato, ma intrappolato in un dolore che non potrà mai estinguersi. Non lasciarmi qui. Portami via, ti prego, portami via. È ora di andare, Dante. Finalmente i due poeti possono lasciare la bolgia nauseante, dirigendosi verso il ponte che porta alla bolgia successiva. Dante, accompagnato da Virgilio, si addentra nella terza bolgia dell'ottavo cerchio, dove si consuma la pena dei simoniaci. Il suo sguardo è attirato da file di pozzi scavati nella roccia scura. Dentro ciascun pozzo i dannati sono conficcati a testa in giù, come pali capovolti. I loro piedi sono avvolti da fiamme che bruciano con intensità diversa, segno della gravità dei loro peccati. Dante percepisce un forte senso di oppressione, le urla di dolore dei dannati risuonano ovunque e un odore acre di carne bruciata si diffonde nell'aria. Maestro, chi sono questi dannati costretti ad una pena così terribile? Questi dannati sono i simoniaci, colpevoli di aver profanato ciò che è sacro. Come Simon Mago, tentarono di comprare o vendere i doni di Dio, trasformando il potere spirituale e le cariche della Chiesa in oggetti di commercio per il loro tornaconto personale. Per il loro peccato sono puniti in questo modo, conficcati a testa in giù in pozzi stretti, come se fossero battezzati al contrario, perché hanno invertito il significato della fede. Il fuoco che consuma i loro piedi rappresenta l'ira divina, che li brucia per l'avidità e la corruzione con cui hanno tradito il loro compito spirituale. Lo sguardo di Dante si sofferma su una fiamma più intensa Maestro, delle altre. Chi è questo dannato? Virgilio capisce subito la curiosità del discepolo e lo accompagna verso quella figura. Chi sei tu, anima dannata, che scalpiti in questo pozzo? Fui Niccolò, papa della famiglia Orsini. La mia avidità per il denaro e l'amore per il potere mi condannarono qui, e quando giungerà Bonifacio sarò scaraventato ancor più giù. Dante ascolta la confessione di Niccolò III, rivolge al simoniaco parole di accusa, denunciando l'avidità della Chiesa e il tradimento della sua sacra missione. Sarà preso da chi ha reso ancor più turpe la Chiesa. Bonifacio sarà solo il primo, poi verrà Clemente, ancora più ingordo e corrotto. Dante, con sguardo acceso di indignazione, rimprovera Niccolò e la sua gente di chiesa per aver tradito i valori sacri per ricchezza e potere. Virgilio osserva Dante, soddisfatto delle sue parole. Con l'animo gravato dalle immagini di corruzione e disperazione, Dante e Virgilio risalgono il ponte, lasciando la bolgia dei simoniaci alle loro fiamme perenni. Dopo aver attraversato il ponte e aver percorso uno stretto sentiero roccioso, Dante e Virgilio giungono nella quarta bolgia dell'ottavo cerchio, dove possono osservare le anime dei maghi e degli indovini, colpevoli di aver tentato di scrutare il futuro oltre il limite consentito. La loro punizione è terribile. Con il volto distorto all'indietro, sono costretti a camminare a ritroso, mentre il loro sguardo è rivolto al passato in un'eternità senza speranza. Dante, colpito dalla pena di queste anime, versa lacrime di compassione. Ma Virgilio lo ammonisce, ricordandogli che non si deve provare pietà per i dannati, poiché il loro destino è voluto dalla giustizia divina. Poiché la giustizia divina ha già deciso il loro destino.
Virgilio, con tono serio e fermo, indica a Dante alcune delle anime più antiche e illustri tra gli indovini, come Anfiarao e Tiresia. Dalla terra stessa è Tiresia, che subì la metamorfosi per essersi intromesso nel mondo dei serpenti. Tra le anime, Dante scorge anche Manto, l'indovina fondatrice di che fuggì Mantova. da Tebe per sfuggire alla schiavitù. Si stabilì nella terra tra il lago di Garda e la Val Camonica e lì fu sepolta. In suo onore sorse Mantova, la mia città natale. Continuando il È una cammino, pena terribile. Virgilio mostra a Dante altre anime illustri. Ecco i colpevoli di magia e predizione. Euripilo, che condusse Contemplando il destino di queste anime, Dante comprende la giustizia della pena inflitta a coloro che tentarono di trascendere i limiti del sapere umano. Con la mente piena di riflessioni, i due poeti riprendono il loro cammino. La quinta bolgia, il luogo di pena dei barattieri, coloro che usano il proprio potere pubblico per arricchirsi ingannando il prossimo. La quinta bolgia è colma di una pece nera e appiccicosa, che ribolle minacciosa, generando fumo denso e un odore pungente e soffocante. Dante e Virgilio osservano dall'alto quando un orribile demone, dall'aspetto feroce e grottesco, appare correndo sul ponte, con un dannato stretto tra le sue grinfie. Il demone, uno dei malebranche, i demoni custodi della bolgia, getta il peccatore nella pece bollente. È un magistrato di Lucca, città famosa per la corruzione. I demoni si aggirano attorno alle vasche di catrame bollente, armati di lunghi uncini e forconi anneriti dal calore infernale. Con movimenti rapidi e violenti si sporgono verso il catrame per afferrare i dannati che osano emergere, trascinandoli giù con forza brutale. I loro ghigni distorti tradiscono il piacere che traggono da ogni grido e contorcimento. I demoni si accorgono di loro e si avvicinano minacciosi. Fermate il vostro furore, orride creature. Io vengo con volontà celeste e non per vostro capriccio. Conducetemi da Malacoda, che le mie parole siano destinate alle orecchie del vostro capo, non al ferro delle vostre mani. Malacoda è un diavolo imponente, con corna ricurve e una pelle incrostata di pece. Il suo sguardo è freddo e astuto, le sue mani artigliate ed ha delle ali gigantesche. Egli osserva Virgilio con diffidenza, ma alla menzione del volere divino depone l'ostilità e ascolta. Per volontà divina, Dante e io dobbiamo passare. Chiediamo il permesso e la guida sicura. Se è la volontà di Dio, allora vi sarà consentito, ma sappiate che il ponte è spezzato, dovrete seguire un altro percorso. Malacoda, informato del volere divino, ordina ai suoi compagni di abbassare gli uncini e indica un percorso alternativo ai poeti. Offre loro una scorta di 10 diavoli, tra schiamazzi e ghigni di spregio. Il capo dei 10 diavoli barbariccia con un gesto di scherno e spregio, dà il via alla marcia accompagnando i due poeti verso la prossima tappa del loro viaggio nell'inferno. Maestro, possiamo davvero fidarci di questa scorta infernale? Non temere, Dante. Fai affidamento sulla volontà che ci guida e segui i miei passi.
Mentre camminano, Dante osserva con inquietudine la scena infernale che si svolge tra i dannati e i malebranche. Alla vista di Barbariccia, i peccatori si immergono rapidamente nella pece nera e bollente, tentando di sfuggire ai diavoli. Ma un peccatore, troppo lento, viene afferrato da Graffiatane che lo trae fuori dall'abisso vischioso con un uncino affilato. Virgilio, su richiesta di Dante, si avvicina al malcapitato per chiedergli chi sia. Chi sei, dannato? E quale fu il tuo peccato? Barbariccia tiene a bada i suoi compagni, concedendo al dannato di parlare. Sono Ciampolo di Navarra. Come barattiere ora sconto la mia pena con altri della mia specie. Michele e frate Gomita. Ci raccontiamo la terra lontana. Ciampolo, accortosi della furia crescente dei diavoli intorno a lui, propone a Virgilio di far emergere dalla pece altri 7 peccatori, a patto che i malebranche si allontanino. Conosco i loro rifugi e i demoni avranno di che divertirsi senza più tormentare me. Liberami e non te ne pentirai. È un piano astuto per sottrarsi alla loro tortura. I diavoli si guardano, indecisi se fidarsi o meno delle parole di Ciampolo. Alichino, uno dei diavoli più temerari, lo sfida, vantandosi delle sue capacità. Vai, tentatore, prova pure a tuffarti nella pece. Non ti inseguirò a corsa, ma volerò sopra di te, lasciandoti un piccolo vantaggio. Poi per te sarà la fine. Allora, mio caro diavolo, ti prendo in parola. Approfittando della distrazione di Alichino e degli altri, Ciampolo si getta improvvisamente nella pece, scomparendo alla vista. Te ne pentirai molto amaramente. Alichino, irritato, spicca il volo per afferrarlo, ma fallisce e finisce per scontrarsi con Calcabrina. I 2 diavoli cadono nella pece bollente, iniziando una furiosa zuffa. Mentre la confusione tra i diavoli si intensifica, Barbariccia ordina agli altri di scendere per aiutare Alichino e Calcabrina. Virgilio, approfittando del caos, guida Dante lontano dalla bolgia e i 2 poeti riprendono il cammino in silenzio. Il viaggio continua.